Ok ragazzi, oggi proverò a fare qualcosa che non ho mai fatto prima Proverò ad affrontare le mie paure Il parkour dell'Azazel, nooo, sono troppo una buona il parkour Ok, proviamo a fare anche questo, sì, che bella la vita Va bene, qui c'è una parte di Rush muy muy simple Salve e buonanima Ok, ti ricorderò, necroanima, morta, schiattata, bruciata e bla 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 E niente, adesso abbiamo il parkour che non riesco a fare Dopodiché, se riesco a superare questo, ci saranno altri parkour, altri parkour e altri parkour ancora Per poi arrivare al boss, che è la cosa che mi spaventa di meno Sì, il boss mi spaventa meno di un parkour Tutto ciò è perfettamente normale Va bene, proviamo Ok, il primo salto Ok, secondo salto Ok, terzo salto, adesso arriva il salto che non riesco a fare Sì, sì, prego, datti fuoco anche No, sai com'è Così non riesco Ma cosa? Ma perché non ho saltato? Questo parkour è semplice Ce la posso fare? Questo parkour è semplice Dai, guarda questo primo salto Guarda questo secondo salto Guarda questo terzo salto Guarda questo quarto salto che non funziona! Ah, ma dei guardi non fado, Zell, eh? Eh? È colpa vostra che non riesco a fare il parkour Eh? Brutti guardiani maledetti Adesso io esco da questo mondo sceno E vi faccio pure enemy F Enemy Come ti chiami? Sup Perché devo dichiarare guerra è una... È colpa tua che non riesco a fare Adsel È colpa tua! Dai, ce la posso fare Ce la posso fare Ce la posso fare Sì che ce la posso fare Ce la posso fare E dai no! E due E tre E quattro Cioè la cosa più aggiosa di questo parkour è che una volta caduto ti devi rifare tutto da capo Oddio Devi proprio ritornarci qua Proviamo come dice Mr. Rake ok riproviamo per la 42esima volta cioè in realtà questa penso sia tipo la sesta volta soltanto soltanto che ogni volta mi devo rifare tutto il dungeon oddio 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 no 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 pqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqq Non ti preoccupare Poi diventa più facile Fai il primo salto E poi diventa tutto più facile Sì Guardalo Lui tra Ah si è preso fuoco Gino ha preso fuoco Stavo c'erisca Guardalo l'Ulidra Che ha preso fuoco Vabbè Porto troppo sfiga Ok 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 Di nuovo Ok aspettiamo che lì prenda fuoco Oddio sono emozionato Oddio sono emozionato Non sono mai arrivato fin qui Azzazel Supererò i tuoi parkour sceni E ti ucciderò Sì Mi devo vendicare di quante volte Abbia sclerato Intanto ti ammazzo gli scagnozzi Perché fai rompo no Tipo Vabbè Ma come non No C'è poi in tutto C'è pure la barra spaziatrice Che ci mette cinque anni Prima di partire E poi non ho capito Volo disabilitato L'Uptus Non ho neanche la fly Come faccia a volare Aiutatemi Ah Pronto bastardo vola Ok Siamo quasi tornati Al punto di prima Ok dai Questa volta Voglio saltare Voglio sapere una cosa Come faccio io Come faccio io A superare questo punto Che faccio schifo Nei parkour Oddio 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 Sono arrivato qui Fantastico Mi sento Realizzato Ok Sì lo so Ho fatto un parkour Sì Mi sento realizzato Ciao Ok Andiamo avanti Qua c'è Capoccia di drago Che spunta Non so quanto tempo È passato Da quando io Ho iniziato a fare la roba E mo ci ristanno i parkour Ma te pareva Speriamo che se casco Almeno possa Posso tornare Si possa tornare in cima Ok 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 Sì Ma ma tu che mi fai saltare Brutto Ma mi pre Che mi vengono a favore L'accoglienza Sì Ma la fanculo Tronzi Ecco Ci stanno pure le barriere Ti stronzi Non si sta a rompere l'armatura Ok Ok Riproviamoci Il problema Mo sarà la boss fight Con questa armatura Mezza scassata C'ha Quanti utilizzi c'ha Vabbè 202 Dai Del resto dell'armatura Mi sono anche un po' meglio Vabbè dai Se vedo che si sta per rompere Devo Togliere il pezzo Poi questo era pure facilissimo Sto parkour Come ho fatto a cascacce Bah Secondo me Non ho neanche previsto Una risalita Perché Dicono C'è Come fai a cascata Da sto coso E io sono riuscito Grazie a me E alla mia barra spaziatrice A fare L'impossibile Esatto Dungeon e boss Bike Salvo Ti odio perché hai fatto Un bellissimo lavoro Con il bull In cui mi hai messo i parkour Io odio i parkour Quindi ti odio Grazie Perfetto Tanto adesso morirò E ci perderò anche l'armatura Vero? Vero? Vero Ammazza i gonghi Pronta Oh non male Dai mi volevo ammirare La tua creazione Salvo perché no Ecco ecco No no è vero Porca mi ero scordato E questo C'era danno aria E non come quell'altro E me ti avvicinavo Stammi lontano Ti odio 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 Sì, ti ricorderò come un pezzo di merda, sappilo, per quel tuo dannato regno, orribile. È morto, è morto sto stronzo. Sei morto? Ma sei stronzo pure nella morte? Uno, me ne hai troppato. Senti, due. Due assi sagri, dai, come due ricordi, mi sono fatto questo dannatissimo mondo.